Ben ritrovati e ben ritrovate, sono Michela Della Porta, Welfare Community Manager ed esperta di reti territoriali. Con Veneto Welfare ci siamo presi il compito di imbastire qualche ragionamento di analisi e di prospettiva attorno al mondo del welfare integrato sussidiario, facendo leva proprio sulle parole che maggiormente lo dovrebbero caratterizzare. Abbiamo quindi pensato a questi incontri come l'opportunità per capire, conoscere, mettersi in contatto con buone pratiche che possano essere di ispirazione per chi opera nel mondo del welfare. Parliamo con le aziende, parliamo con le istituzioni pubbliche, con il terzo settore, con le associazioni datoriali, tutti coloro che possono dare e ricevere al contempo un contributo al proprio sapere e alla propria esperienza. Crediamo fermamente infatti che mai come oggi i tempi chiedano di mettere in gioco le nostre soggettività, di ampliare l'interlocuzione e ci invitano ad agire in connessione con tutti gli attori dell'ecosistema, proprio per capire come in qualche modo possiamo continuare a aggiornare e rinnovare la storia del welfare affinché possa essere realmente una risposta efficiente, efficace, sostenibile nel tempo e nello spazio per i bisogni emersi e non dei cittadini. Oggi saremo con Marco Palazzo. Buongiorno a tutti. Buongiorno Marco e grazie per aver accolto il nostro invito. Andiamo subito nel concreto a conoscere WelfareNet, di che progetto si tratta e dove si sviluppa. Il progetto WelfareNet è un progetto che è nato in Veneto oramai diversi anni fa, prima del 2014, nel 2014-2015 indicativamente, e che vuole in qualche modo mettere insieme tre ambiti, che sono quelli del welfare aziendale, del welfare contrattuale e del welfare territoriale. Ma inizierei con un breve video per fare vedere sinteticamente di cosa si tratta il progetto. È possibile aumentare la produttività, la flessibilità e ottimizzare i costi di gestione in azienda rispondendo allo stesso tempo ai fabbisogni personali e familiari dei lavoratori. Oggi è possibile aumentare il benessere di imprese e dipendenti grazie a WelfareNet, il portale che produce benessere. Ecco come funziona. Lisa è diventata mamma da pochi mesi e ora deve rientrare al lavoro. Non riesce a trovare un asilo nido che faccia il tempo prolungato e le permetta di tornare a lavorare a tempo pieno. Così chiede a Marco, il suo datore di lavoro, di lavorare solo la mattina. Ma Marco è in difficoltà perché ha già concesso il part-time a Federica l'anno prima e non ha nessuno che tenga aperto il negozio al pomeriggio e alla sera. Marco ha provato a chiedere a Gianni, un collega di Lisa, di uscire dal lavoro più tardi, ma oltre a costargli di più, Gianni non è molto contento perché non riesce più a trovare il tempo per fare la spesa e per andare in palestra. Grazie al progetto WelfareNet, un consulente esperto interviene ed analizza le esigenze di Marco, di Lisa, di Gianni e di tutti gli altri dipendenti. Riorganizza gli orari di lavoro e attiva i servizi per i lavoratori sia in azienda che nel territorio. WelfareNet infatti ha messo in rete tutti i soggetti che a vario titolo erogano servizi che facilitano la conciliazione tra i tempi di vita e i tempi di lavoro. Questi soggetti sono enti bilaterali, comuni, cooperative di volontariato sociale e terzo settore, parti sociali, aziende che erogano servizi nel territorio. WelfareNet ha mappato i servizi esistenti a seconda delle esigenze dei lavoratori per metterli a disposizione di tutte le aziende che attivano progetti di welfare aziendale. Grazie al progetto WelfareNet, Lisa conosce altre mamme che hanno il suo stesso problema e che lavorano in aziende vicine che hanno aderito al progetto WelfareNet. Insieme decidono di portare i loro figli da Cristina, che gestisce un asilo nido e che grazie al progetto non solo ha attivato il tempo prolungato, ma offre anche uno sconto del 20% alle lavoratrici delle aziende che hanno aderito al progetto, acquisendo molti più clienti di prima. Inoltre, grazie a WelfareNet, Gianni ha scoperto che l'ente bilaterale gli rimborsa la palestra e ha trovato chi gli porta la spesa in azienda, così quando c'è bisogno può aiutare Marco fino a tardi. Marco ha capito come sfruttare al meglio i vantaggi fiscali di cui può beneficiare un'impresa che eroga servizi di welfare ai propri dipendenti e ora in azienda si respira un'altra aria. I clienti se ne sono accorti e Marco ha aumentato la produttività e il fatturato. Il sindaco ha deciso addirittura di premiarlo, perché anche grazie a lui il suo territorio ora offre molti più servizi non solo ai lavoratori del progetto, ma a tutti i cittadini del comune. Con WelfareNet ci guadagnano tutti: lavoratori, datori di lavoro, enti erogatori di servizi e il territorio in cui viviamo. Vai su welfarenet.it e richiedi l'attivazione del progetto per la tua azienda. Marco, Ecco, io come non posso non ringraziarti per aver messo sullo stesso piatto, cosa che generalmente non succede,
economia e sociale, sull'aver messo sullo stesso piatto fabbisogni e produttività, nell'aver utilizzato una parola chiave che è quella benessere. Quindi volevo sintetizzare questi 3 messaggi che questo minuto e mezzo mi hanno lasciato e dirti ancora grazie, al di là del progetto che ora andremo a scoprire, anche per la modalità con cui è stato introdotto. Sì, aggiungo solo una nota su questo video. Tutto quello che è descritto del video sono fatti veri, nel senso che non sono ovviamente capitati tutti insieme in maniera così come sono descritti nel video, ma il video in realtà non inventa niente. Il video non fa altro che raccogliere quelle che sono esperienze del territorio, esigenze del territorio. In qualche modo noi WelfareNet pensiamo a una sorta di incrocio in cui mette insieme diversi pezzi che non sempre e di solito non dialogano fra di loro. Il primo pezzo è quello del welfare aziendale, dove la prima domanda che ci siamo posti, e stiamo parlando del 2014, quindi prima della legge di stabilità 2016, che in qualche modo poi ha rilanciato il welfare aziendale, la prima domanda che ci siamo posti, dicevo, è: ma il welfare aziendale interessa solo a Luxottica, a Barilla, a Ikea, o può interessare anche a una piccola impresa di 20-30 dipendenti? Perché se interessa solo alle grandi, tra virgolette, a noi non interessa, perché il nostro tessuto imprenditoriale è formato di piccole imprese. Se invece interessa anche alle piccole, allora la cosa diventa assolutamente interessante. E uno degli scopi e degli obiettivi del progetto era proprio quello di portare il welfare aziendale, in quel momento si parlava di welfare aziendale solo nelle grandissime imprese, anche nelle imprese più piccole. Il secondo elemento, la seconda colonna portante, è quello della bilateralità. Fino a WelfareNet mai nessuno aveva, e tuttora pochi, aveva messo insieme il welfare aziendale con gli enti bilaterali e con il welfare contrattuale fatto di enti bilaterali, di assistenza sanitaria integrativa, di fondi pensione, di flessibilità degli orari, e le due cose sono sempre state vissute in maniera separata. Invece noi abbiamo capito che le due cose si integravano a vicenda, e per fare un esempio concreto, quando noi andiamo a parlare di welfare aziendale da un'impresa, la prima cosa che diciamo all'imprenditore prima ancora di erogare soldi ai dipendenti è: ma stai usando l'ente bilaterale? I tuoi dipendenti stanno usando l'ente bilaterale? Perché anche quella è una forma di welfare sostanzialmente, anche se si chiama in un modo diverso e quindi le imprese e le persone lo percepiscono in un modo diverso. E il terzo elemento è quello della rete. Noi l'abbiamo chiamata la rete del welfare. Abbiamo cercato di mettere in rete appunto soggetti molto diversi fra di loro. Il video lo spiega sinteticamente questa cosa, che sono le parti sociali, gli enti bilaterali, gli enti pubblici, quindi i comuni, che erogano molti servizi di welfare e di conciliazione, volontariato sociale, terzo settore, cooperative, ma anche aziende private che erogano servizi nel territorio, per fare in modo che questi soggetti, che normalmente non dialogano fra di loro, creino dei servizi da mettere a disposizione dei lavoratori che hanno dei piani di welfare aziendale. Faccio anche qua un esempio molto rapido. L'ente bilaterale dà un contributo per l'asilo nido e il comune, che spesso gestisce direttamente o indirettamente l'asilo nido, non lo sa che l'ente bilaterale dà questo contributo per l'asilo nido. E quindi si tratta proprio di fare in modo che questi soggetti si parlino fra di loro e che siano maggiormente capaci di attivare dei servizi che rispondano in modo migliore a quelle che sono le esigenze dei lavoratori, le esigenze delle famiglie nel territorio. Quindi questo è fondamentale. Certo, anche perché parliamo di un cittadino e di una cittadina di quel territorio, quindi se da un lato per il comune rappresenta appunto il cittadino o la cittadina, per l'azienda rappresenterà il dipendente
che in qualche modo si interseca nella stessa persona che vive quel territorio. Naturalmente questo schema rappresenta davvero l'ecosistema che in qualche modo si parla di comunità educante, parla di terzo settore, dà un ruolo alle scuole, dà un ruolo ai cittadini stessi che questo territorio lo abitano. Però ti chiedo chi è l'ente promotore di questo progetto e ti chiedo anche di svelarci il segreto per non solo attivare l'interlocuzione tra questi soggetti, ma mantenerla nel tempo, perché molto spesso il codisegno e la co-creazione riuniscono ad un tavolo, ma poi è difficile col tempo far sì che il dialogo resti sempre attivo e ripianifichi e si riattivi in maniera efficiente rispetto a quelli che sono gli imprevisti inattesi, spesso risultati, rispetto a quelli che sono i bisogni emergenti, molto spesso non conosciuti nella pianificazione. Assolutamente. Allora, il capofila del progetto, in qualche modo promotore, se volete, è l'ente bilaterale Veneto, Friuli Venezia Giulia, che è l'ente bilaterale per il quale io lavoro, che è un ente bilaterale. Gli enti bilaterali sono enti che nascono nell'ambito dei contratti collettivi nazionali del lavoro, si chiamano bilaterali perché sono costituiti in maniera paritetica da una o più associazioni di categoria e dalle organizzazioni sindacali dei lavoratori. Nel nostro caso è l'ente bilaterale del commercio e del turismo, costituito al 50% da Confesercenti, associazione del commercio e del turismo, e al 50% dalle categorie del commercio e turismo di CGIL, CISL e UIL. Ma in realtà il progetto WelfareNet nasce, se vuoi, da un matrimonio, nel senso che già l'ente bilaterale di per sé mette insieme due soggetti che normalmente litigano in qualche modo, che rappresentano interessi contrapposti. Ma il progetto WelfareNet nasce dall'incontro tra l'ente bilaterale e Innova, nasce da una chiacchierata al bar tra me e Fabio Stregliotto, nel quale appunto sull'intuizione di Fabio Stregliotto è emersa, come dire, l'esigenza e la volontà di provare a mettere insieme la bilateralità e quindi l'ente bilaterale con il tema del welfare aziendale, che in quel momento a noi enti bilaterali era abbastanza estraneo, sconosciuto. Da questa intuizione poi è nata la presentazione di un progetto alla Regione Veneto finanziato dal Fondo Sociale Europeo, che si chiama appunto, il progetto si chiamava appunto WelfareNet, Rete in Rete, ancora nel 2015, e successivamente un secondo progetto che ha in qualche modo dato continuità all'esperienza iniziata la prima volta e l'ha allargata a tutto il territorio veneto, quando invece la prima progettualità era limitata al territorio provinciale di Padova e di Rovigo. La cosa interessante è stata che questo progetto, sia come finanziamento che poi come operatività, ha coinvolto un numero rilevante di soggetti istituzionali e non, dall'Università di Padova, che tuttora ci segue in questo percorso, all'Università Ca' Foscari. Inizialmente c'erano anche l'ente bilaterale di Confcommercio di Padova e di Rovigo, Confartigianato e Confindustria, cooperative, il forum del terzo settore, cooperative, delle associazioni del volontariato sociale, imprese e ovviamente anche comuni, con i quali è iniziato un rapporto che tuttora va avanti nel tempo. Quindi il titolo di WelfareNet è Rete in Rete, proprio perché in realtà stiamo ragionando su quella che è la costruzione di una rete, di tante reti territoriali che si mettono insieme in una rete nazionale che coinvolga una pluralità di soggetti anche molto diversi e che non sempre dialogano fra di loro, con l'unico scopo che è quello del benessere della persona e del benessere del territorio. Chiarissimo. E in realtà la frase iniziale che hai utilizzato, insomma, sulla domanda, hai parlato dell'ente bilaterale come capofila, però poi hai rivisto, no? Il capofila è in termini progettuali, quindi nel momento in cui avete presentato
una progettualità ad un donatore, probabilmente è opportuno individuare un capofila, ma individuarvi e leggervi come innescatori, come coloro che hanno avviato questo tipo di dialogo, andando verso poi una governance condivisa che vede tutti i soggetti responsabili, no? Una sorta di team organization che riesce a dare un ruolo e a rappresentare le unicità, le diversità, le soggettività, perché ognuno poi è portatore di risorse a suo modo. I punti di forza che sono emersi, insomma, da questo breve racconto sono tantissimi, ma se chiedo a te, insomma, che ci sei dalle nascita, da chi ha codisegnato, qual è il punto di forza maggiore, secondo te, di questa progettualità? Allora, uno degli output, in qualche modo, che emergono tuttora in maniera evidente, è quella della costruzione di una rete di servizi del territorio, perché uno degli obiettivi appunto era quello, abbiamo parlato di welfare aziendale, di welfare contrattuale, e il terzo pilastro era quello di valorizzare i servizi territoriali. Noi abbiamo mappato oltre 7.000 servizi nel Veneto, divisi sulla base delle categorie che si vedono qua nel grafico, e questa rete di servizi ha alcune caratteristiche che io ritengo assolutamente innovative e tuttora innovative rispetto al panorama nazionale. La prima di queste caratteristiche è che è una rete di servizi pubblico-privata, perché abbiamo mappato i servizi dei comuni, cosa non banale, non scontata, perché la maggior parte dei provider di welfare aziendale non convenziona i servizi pubblici, e perché abbiamo scoperto, mappando questi servizi, che esistono delle buone prassi straordinarie anche negli enti pubblici, che spesso però sono sconosciute e bisogna far emergere. La seconda caratteristica ovviamente è che è una rete collegata a quelle che sono le categorie degli articoli 51 e 100 del TUIR, che in qualche modo definiscono le agevolazioni fiscali del welfare aziendale, e quindi collegabili a quelle che sono i provider di welfare aziendale, le varie piattaforme di welfare aziendale. Noi in qualche modo aspiriamo a diventare, se vuoi, l'ultimo miglio tra quelli che sono i vari provider di welfare aziendale e quella che è la libreria o la palestra o l'asilo nido del territorio, che invece fanno fatica a collegarsi a un numero così ampio di piattaforme. Il terzo è il collegamento con voucher o buoni sociali che è possibile attivare tramite i comuni o tramite alcuni progetti di cui poi magari possiamo vedere un esempio. L'altro elemento fondamentale è il collegamento con i rimborsi dell'ente bilaterale, perché spesso un lavoratore che ha delle risorse da spendere per il proprio welfare aziendale, utilizza le risorse del welfare aziendale su servizi su cui magari potrebbe invece utilizzare le risorse dell'ente bilaterale, e poi magari non ha più le risorse per utilizzare altri servizi. Invece il fatto di mettere insieme le due cose può diventare strategico, perché l'ente bilaterale Veneto eroga fino a 350 euro di servizi all'anno ai lavoratori. Se un lavoratore ha 300, 400, 500 euro di welfare aziendale, quei 500 euro di welfare aziendale, se messi insieme, possono aumentare di 350 euro. Quindi può diventare altamente interessante mettere insieme le due cose. Marco, su questo devo sottolineare, perché vedo appunto sullo schermo ben cerchiato, ma vorrei che fosse visibile anche a chi ci ascolterà, questo servizio rimborsabile dall'ente bilaterale Veneto, che serve un po' a tutti i soggetti, direi, in primis chiaramente a chi fruisce di questo servizio, che generalmente un cittadino non vuole entrare nel dettaglio di chi mi dà e mi rimborsa, vuole sapere concretamente cosa ne arriva, però è opportuno e fondamentale che ci sia un alert, perché nel momento in cui io vedo tra i benefici di welfare aziendale, quindi come posso spendere il mio voucher, non vado a pensare ma l'ente bilaterale me lo darebbe, ma il comune c'ha il tipo di servizio. Avere una piattaforma di esperti, condotta da esperti, che invece mi segnalano, attenzione,
stai chiedendo rimborso per qualcosa che è già tuo diritto attraverso l'ente bilaterale. È sicuramente una forma per informare, ma soprattutto per rendere, per ottimizzare le risorse a disposizione. Ottimizzare le risorse significa averne in più a disposizione, e questo poi l'impatto ultimo che avremo. E aggiungo che questa cosa, che visto dal punto di vista del lavoratore può sembrare quasi banale, il fatto di mettere quella frasetta là, invece comporta un lavoro di back office dietro e di incrocio di database tra le categorie dei servizi del welfare aziendale e quelle dell'ente bilaterale, è stato tutt'altro che banale, è stato abbastanza complesso, perché ovviamente devi creare un automatismo. Non può essere che ogni servizio nuovo che nasce o ogni modifica normativa comporta buttare via la piattaforma e rifarla, ma bisogna creare degli automatismi. E l'ultimo punto, che è quello assolutamente innovativo anche questo, abbiamo chiamato in una parola elefantini, perché l'elefante è il simbolo di WelfareNet, che sono una serie di indicatori, chiamiamoli family friendly oppure welfare friendly, che abbiamo analizzato e mappato inizialmente insieme alle università, e poi siamo andati azienda per azienda a verificare quali indicatori hanno. La spiego così in maniera sintetica. Una pizzeria, a prescindere che si mangi bene o male la pizza, potrebbe avere uno spazio giochi per i bambini, oppure uno spazio per l'allattamento, fare degli sconti per le famiglie numerose, avere delle, che ne so, un defibrillatore o dei dispositivi medici presenti, avere un'attenzione per il territorio. Tutte queste caratteristiche noi le abbiamo codificati in un centinaio di indicatori, con gli ambiti che vedete, per cui dai bambini ai disabili e anziani, agli orari e alle tariffe, e via dicendo. E ogni esercizio commerciale, ogni attività, ogni servizio che si registra a WelfareNet ha sostanzialmente una scheda dove deve semplicemente indicare sì ce l'ho, no non ce l'ho, perché il defibrillatore o ce l'hai o non ce l'hai, lo spazio per l'allattamento o ce l'hai o non ce l'hai, e sulla base di questa mappatura diamo un punteggio che permette di avere appunto un numero di elefantini, non di stelline, che dà maggiore visibilità agli erogatori di servizi che hanno un maggior numero di questi indicatori, e questo genera due cose. La prima è che genera sostanzialmente una spirale positiva, per cui gli esercizi commerciali del territorio cercano di migliorarsi in questo senso, perché se io vedo, faccio un esempio pratico, se io ho un bar e vedo che tutte le mamme vanno a prendere il caffè nel bar a fianco mio concorrente perché ha lo spazio per il lattatoio e io non ce l'ho, me lo compro anch'io, così vengono anche da me. E quindi diventa una modalità per cui alla fine in quel territorio ci saranno due bar che mettono a disposizione questo servizio e non uno solo. Quindi migliora la capacità del territorio di rispondere a queste esigenze. E la seconda caratteristica è che il singolo lavoratore, andando sulla mappa di WelfareNet, può filtrare la ricerca in base a questi indicatori. Per cui se io ho un genitore anziano e devo andare a mangiare la pizza, posso scegliere la pizzeria che in qualche modo so che non ha le barriere architettoniche, so magari che mi fa anche lo sconto per le famiglie numerose e so che accetta il buono di welfare aziendale della mia piattaforma. Questo tipo di ricerca, con questo tipo di filtri, in questo momento non lo sta facendo nemmeno Google. E quindi questo diventa fondamentale per dare valore ai servizi del territorio e nello stesso tempo agevolare le persone, i cittadini e i lavoratori nell'usufruire di questi servizi. Anche perché i bisogni sono sempre più individualizzati, quindi ognuno, non tutte le famiglie hanno bisogno di quel target. Mi viene automatico aggiungere, visto che ti sei collegato a Google, ai classici motori di ricerca, che i 5 elefantini si distinguono dalle 5 stelline perché non è un giudizio soggettivo, cioè chi va a riempire quegli elefantini non è il cittadino che ha fruito di quel servizio, che ci dice
è buono o non è buono, ma è un comitato scientifico che è alle spalle, che ha definito i criteri per i quali un servizio può ritenersi accessibile, adatto ai bambini, con tutti gli esempi pratici che hai messo tu, e che dà delle stelline. E anche lì avere dei criteri oggettivi di analisi, degli indicatori che ci permettano di vagliare, di promuovere come rete del territorio alcuni servizi o altri, sicuramente aiuta tutti, aiuta il territorio stesso, come hai ben spiegato, aiuta i servizi commerciali a migliorarsi, prendendo esempio da una buona pratica che viene messa in questo modo in evidenza, aiuta sicuramente il cittadino, la cittadina, per avere accesso immediato a quel filtro, a quello spazio da non prendere su un elenco svariato, ma da filtrare secondo i bisogni singoli e individuali. Gli impatti quindi sono notevoli, ti chiedo però a questo punto di dirmi qual è l'impatto più tangibile a livello economico e anche un esempio di impatto tangibile, intangibile, quindi a questo punto a livello relazionale. Allora, a livello economico diciamo che c'è ti posso fare un esempio concreto di una nuova progettualità in realtà, che però è nata ovviamente dall'esperienza di WelfareNet, sia in termini di contenuti sia in termini di partenariato, che è un'esperienza che si è conclusa da pochissimo, a luglio di quest'anno, ma che in realtà stiamo ancora rendicontando, di un progetto finanziato dalla Regione Veneto nell'ambito di un bando che si chiama Il Veneto delle Donne, quindi un progetto sulle pari opportunità, all'interno del quale c'erano 3 linee, una linea per le donne disoccupate, una linea per le donne occupate, e nella terza linea passava un unico progetto, ed è appunto il progetto Conciliarete, che tra le varie cose doveva sperimentare un sistema semplificato e automatizzato di erogazione di buoni di conciliazione. 200 euro al mese per un massimo di 10 mesi, per buoni per minori, anziani, per la disabilità o per spazi di coworking. Su questo abbiamo realizzato una piattaforma doc per automatizzare tutta una serie di controlli e di verifiche che chiedeva la regione del bando, per esempio l'ISE, piuttosto che il fatto di avere i figli a carico, e abbiamo creato un progetto un portale però che non era solo per WelfareNet, ma a cui era possibile aggiungere nuove progettualità. E l'ente bilaterale stesso, oltre ai 210.000 euro messi all'interno del progetto per erogare questi buoni, l'ente bilaterale ha aggiunto altri 150.000 euro di buoni per le famiglie in difficoltà durante il periodo del Covid agli iscritti dell'ente bilaterale. Il risultato è stato sostanzialmente che abbiamo creato un portale che erogava questi buoni e li erogava negli stessi erogatori di servizi di WelfareNet, quindi valorizzando il territorio. Per capirci, questi buoni non potevano essere utilizzati su Amazon o su altri portali online, perché l'obiettivo era proprio quello di valorizzare il territorio. E quindi il risultato finale è stato che abbiamo messo sul piatto, in qualche modo, un totale di 360.000 euro che hanno avuto un valore doppio. Valevano 2 volte, perché da una parte hanno sostenuto lavoratori e famiglie che ricevevano questi buoni 200 e 150 euro, 200 euro del progetto Conciliaretto dell'ente bilaterale, ma dall'altra parte, essendo questi buoni erogabili e spendibili solo nel territorio, hanno di fatto sostenuto anche gli esercizi commerciali del territorio, che potevano acquisire questi buoni, che era dove i buoni venivano spesi nel territorio. Quindi un modo interessante per valorizzare i servizi territoriali tramite risorse, in questo caso messe un po' dal pubblico e un po' dall'ente bilaterale, ma la logica è che se a queste risorse potremo aggiungere quelle del welfare aziendale, per esempio, la logica non cambia. Quindi si tratta di dare valore aggiunto al territorio. Marco, in realtà l'innovazione di questo progetto, al di là della piattaforma che avete creato e che sicuramente ha agevolato poi, no, l'intersezione di tutti questi valori
appunto economici ma anche relazionali e così via, è sicuramente quella di aver valorizzato e potenziato ciò che già esisteva, perché molto spesso l'innovazione è proprio questo, cioè creare un sistema che consenta di far parlare ciò che già c'è e non creare nuovi luoghi, ma potenziare e valorizzare quello che esiste. Io ti faccio l'ultima domanda e ti ringrazio ancora, insomma, per la chiarezza nei contenuti, ma anche per averci fatto scoprire ancora meglio cosa c'è dietro a WelfareNet e a Conciliarete. La parola unione è la parola che abbiamo scelto per insieme, insomma, per il vostro progetto, e ti chiedo un po' di vedere perché ti rappresenta, di dirci perché ti rappresenta e appunto. Beh, allora, la parola unione in qualche modo mi sembra emblematica della bilateralità, innanzitutto, perché già l'ente bilaterale in sé tende a unire due soggetti che appunto rappresentano interessi contrapposti e che non sempre dialogano così fluidamente fra di loro. Quando io devo spiegare l'ente bilaterale uso questa frase, che è quella che nella bilateralità chi rappresenta le imprese ha capito che se i lavoratori stanno bene vanno meglio anche le aziende, e chi rappresenta i lavoratori ha capito che se stanno bene le imprese stanno meglio anche i lavoratori. Bella frase, non scontata, affatto scontata nelle dinamiche quotidiane. Ma questa frase che bene dice di come lavoratori e imprese possono avere uno scopo comune, credo sia anche ciò che meglio descrive il welfare aziendale, perché anche nel welfare aziendale c'è un interesse reciproco da parte sia dei lavoratori che da parte delle imprese, e anche nel territorio c'è un interesse reciproco, per cui per me unione in questo caso vuol dire unione del territorio, unione degli obiettivi, unione degli scopi. C'è una frase che mi piace molto, che ho letto qualche anno fa in una bacheca di un'azienda del veneziano, che è un proverbio africano, che c'era scritta nel linguaggio della tribù africana, ma poi me la sono fatta tradurre, che dice: chi vuole andare da solo, chi vuole andare veloce, faccia le cose da solo. Chi vuole andare lontano, faccia le cose insieme agli altri. Ecco, a me sembra molto più interessante andare lontano. Grazie davvero Marco, direi che ci hai ben rappresentato come produttività e benessere possono essere, devono essere un'unione a questo punto, un binomio vincente, e sicuramente ci incontreremo su altri canali per discutere ancora insieme di welfare integrato sussidiario. Grazie. Grazie a voi.